Scendere in C a 34 anni dopo una carriera dignitosa tra Serie A e Serie B e ricevere la prima standing ovation della carriera. Angelo Mariano De Almeida ha conosciuto ieri il potenziale della foggia calcistica dal punto di vista dei tifosi. La vittoria di ieri ha il sapore del gruppo ma ha anche un suo simbolo e questo è proprio il terzino brasiliano. Professionalità, costanza e calma olimpica anche quando qualche passaggio in passato non arrivava. Dopo il suo gol d'apertura con la lupa Castelli al sesto minuto sembrava tutto già scritto ma al foggia, questo foggia, piace soffrire. Così la situazione non si sblocca, complice due reti annullate a Iemmello con la seconda che lascia ancora oggi più di un dubbio. L'ennesima distrazione difensiva è costata cara a Narciso e ai rossonieri che si ritrovano sull'1-1 senza neanche accorgersene. Il pareggio e l'inferiorità numerica avrebbero potuto stendere il morale e l'euforia. Quanto meno hanno riportato alla luce fantasmi di un passato non proprio lontano. Invece c'è stata la reazione targata dei zerbi. Il tecnico bresciano manda in campo Chiricò che subito mette la sua verva al servizio di Iemmello. Il bomber rosso-nero mantiene la freddezza necessaria in area di rigore e gli serve una palla di ritorno impossibile da sbagliare. L'ovazione del pubblico, pochi spettatori a dire il vero per il gol del 2-1, poi sale in cattedra ancora lui. Angelo guarda la porta e mira nuovamente all'incrocio. Il risultato, ancora una volta, è un successo. Il 3-1 scaccia la paura e passano in secondo piano, un paio di occasioni concesse ai laziali. Ormai la vittoria al sicuro e al 92esimo, Angelo si concede la terza perla della gara, dribbla tutti ed è steso in area dal portiere della lupa. Il pubblico vorrebbe lui dal dischetto, ma ci sono delle regole, ammette a fine partita, per cui Sarno prende la palla e la deposita alle spalle del portiere di Fortuna, messo tra i pali per l'espulsione del titolare e la mancanza di cambi. Termina 4-1 il campionato aperto, ora più che mai, con il Foggia che ritrova anche il sorriso.